Ciao a tutti! Buongiornissimo amici, come vedete Eppi è in girula al tranquillo. Allora, rispetto all'immagine copertina, Fa decisamente freddo. in poco più di qualche ora siamo passati da essere ufficialmente in estate a 4 gradi nebbia, o meglio ancora nubi basse, ed è una roba veramente assurda. Eravamo seduti qui Esattamente in questo posto qua, col tavolino a con un leggere sole pazzesco. Infatti ci siamo messi in canottiera. in canottiera, cosa che non andrebbe tanto bene fare in questo periodo, però era veramente forte come caldo. Sì, era veramente incredibile. Dal 30 al 2 è stato un degenero a livello proprio atmosferico. Sì. Addirittura alla mezzanotte del 31 dicembre c'erano 5 gradi a 3500, una roba fuori ogni logica. Gli ospiti erano qui da noi sperando di utilizzare il bob E e invece, in realtà sono andati a raccogliere le primule. sì, praticamente, perché niente, ma neanche l'esposizione a nord, zero neve proprio. Niente, adesso Non esiste magari più. vi facciamo vedere a nord dove dovrebbe essere tutto bianco. In realtà oggi poi nubi basse. Servirebbe un po' di pioggia. Servirebbe un po' di Queste pioggia. nubi- Dal 1 dicembre a oggi sono scesi 24 mm, mi sembra una roba imbarazzante. È vero che dicembre e gennaio sono i mesi meno piovosi dell'anno. Però in in compenso ci sarebbe la neve. no, ma comunque in generale di neve fusa. Ah, ok. Sì, gennaio è proprio il più secco. Ah, Però ho un'ottantina di millimetri, dovrebbero essere scesi, in realtà niente. Un anno fa a quest'ora stavamo sparando un botto di neve, andatevi a vedere i video. era il 4 o il 5? Tra il 4, il 5 e il 6 aveva fatto 1,20 m di neve, era una roba meravigliosa. Mamma mia. Quest'anno, vuoi che uno ci creda o meno, Santa Bibiana dice che non è così. E infatti, Fino al 18 secondo me niente, potrebbe fare una sorpresa nevosa. tu sei contento, vero? Il video l'abbiamo iniziato con lui, ma Tu cosa stai facendo? ora ve lo fa che merita davvero. Guardate. Epi gli addobbi. Ormai il protagonista indiscusso del B&B è Epi. Ciao. Vieni qua, che vai giù, se no. Vieni qua. No. Eppi! No, ma tu non sei tutto finito. Eppi! No, ma è fuori di testa. Come il clima. Vero che sei fuori di testa come il clima? Dai un bacino. Me lo dai un bacino che lui poi mi grazia. Me lo dai un bacino? Eppi. Adesso io ti prendo, vieni in me. Oh, ce l'abbiamo fatta! Ciao amore. Siamo un po' agitati. Siamo un poco agitati. Comunque c'è da dire che anche lui ha patito il caldo e non poco. Vai. Ma come da titolo del video, adesso noi vi mostreremo lo screenshot del 1 gennaio, perché ufficiosamente, perché non abbiamo l'ufficialità al 100%, perché non tutti sono online, ma tra tutte le stazioni meteo professionali ARPA e le semiprofessionali o professionali degli amatori Davis, siamo stati ufficialmente la località più calda del Piemonte il 1 gennaio, con la temperatura di... te la ricordi più? No. 21,9 gradi centigradi Mamma mia. alle 11, mi sembra, del 1 gennaio. 21,9 a 900 metri. Non c'è nessuno sull'arco alpino piemontese e anche in pianura. E forse d'Italia. Ma infatti d'Italia si sa D'Italia già. non mi sono messo a fare un'analisi vera e propria, però 90 su 100 anche d'Italia. Potremmo essere più caldi di tutta Italia. Oh, A mio 900 Dio. metri, boy of house. Porca miseria. Comunque, ragazzi, praticamente 22 gradi È a veramente 900 metri il tanto. 1 gennaio. Non è record, perché il record è del 2007, mi sembra, con Brossasco che aveva fatto 27,6 o 29,1, sì. Veramente. Mhm. Però c'è la possibilità che il gennaio 2022
possa risultare il più caldo di tutta la storia della climatologia piemontese. Ah, tutto questo mese? Potrebbe diventare, battere tutti i record storici. Addirittura, secondo la stazione meteo che abbiamo, so che è un pippone meteo, ma è molto curioso per alcuni di voi perché è una bella nicchia la Per chi è meteorologia. appassionato di meteorologia, ovviamente. Il 1 gennaio la temperatura media a Tetto Cabane è stata 15 gradi superiore alle medie storiche del 71-2000. È assurdo. Porca paletta. Ma detto questo, succede Così. e ci ha regalato un momento magico, ovvero un'alba. Sì. Noi eravamo in casa. Sì, e praticamente ci siamo affacciati, era tutto completamente rosa. E allora siamo usciti in fretta e furia e Simone ha preso il drone, ha fatto un po' di dronate. Sì, che ora vi metteremo. E secondo noi sono un ottimo augurio per tutti voi che sia un anno spettacolare. Ora vi lasciamo le dronate e poi torniamo dopo per i saluti. Sì. Siete Quindi? pronti? 3. Vi sono piaciute le dronate? Bello, Che poi sono mamma pochi mia. secondi, ma Però meritano, ma anche perché noi ci siamo svegliati che c'era già questa esplosione, magari c'era già un po' prima. il clou è stato quando ho alzato il drone. E chissà, ma Però è magari stato veramente, sembrava un cielo patagonico prima. Stupendo. australiano, quel albe e tramonti che era solamente in condizioni favoniche da noi succedono ed è stato incredibile. Pazzesco, proprio rosa, cioè tutto era completamente rosa, tutto, qualsiasi cosa. Bello. Bello anche perché poi è seguito da incredibilmente una colazione in terrazza in maglietta, cosa che neanche a volte maggio riusciamo a fare, Sì. che c'è il venticello, per cui nell'essere brutto è stato brutto nel senso per il clima, per eccetera eccetera, Sì. però è stata un'esperienza che comunque va raccontata, va vissuta ed È essere stata comunque bella. è un record. Cioè, Ma- chi l'avrebbe detto che andavamo a vivere in un posto che faceva il record di caldo in montagna? Ma tu sei venuto a vivere qua per quello, perché tu volevi il caldo. Sì. Tra le Vero? altre cose, sì, tra le altre cose, Mhm. è il primo praticamente forse ufficiale tra le altre cose. Vabbè, guarda la stazione meteo là dietro. Guarda là, lì. Piccina, stava aspettando. Lì. L'abbiamo piazzata in fretta e furia per la neve. E poi, vabbè dai, un pochettino se l'è già goduta. Sì, non vi abbiamo raccontato un passaggio delle castagne negli ultimi mesi, che avevamo tenuto un po' di castagne che poi abbiamo raccolto ancora a novembre, Sì. che sono. Anche se adesso nel bosco ci siamo resi conto che ci sono ancora un sacco di castagne belle. Eccole qua. Cosa stiamo facendo con queste castagne? Proviamo a farle essiccare così all'aria. Aria. E nel momento in cui al tatto risulterà, così ci hanno detto, al tatto risulteranno belle secche, cioè ad esempio questa si sente che non è ancora secca, le mettiamo tutte in un saccone e di lì le sbattiamo in modo tale che perdono poi la pellicina automaticamente, ma devono poi essere secche. E ci hanno consigliato di mangiarle poi o metterle a mollo nel latte, tipo questa qua, senti che faccia crack crack. Questa qua potrebbe già essere quasi pronta. Ci hanno consigliato di metterle poi a mollo nel latte, mangiarle con latte e castagne, se no farle sbollentare e fare un sughetto. Se tra l'altro avete delle ricette sulle castagne fatte così, per noi sarebbe oro. Sì, se per caso. E poi se stiamo sbagliando, noi ce l'hanno consigliato, ma non sappiamo se effettivamente funziona così. Se avete altri consigli, sono ben accetti. Anche perché vi faccio vedere quante ne.
Guarda che roba. Esatto, bisognerebbe farle girare un po'. Visto che è un video un po' diverso dal solito, Mm. questo lo è, perché parliamo di meteorologia, parliamo di un evento particolare. Leggendo il libro di Lidia Dutto sulla meteorologia della Valle Pesio, ho scoperto che nel 73, in base alle calende, un signore aveva detto che sarebbe nevicato tantissimo, ma tolto qualche nevicatina di novembre, dicembre e gennaio fu caldissimo. Difatti, confrontandoci con il mitico Andreino Deiru ci ha detto che si ricorda negli inizi anni 70, un anno a Natale, che nella borgata sotto di noi c'era addirittura il pesco in fiore. Spettacolo. Ma a febbraio, anche se non è normale, però bello. a Cavoli. conferma di quanto c'è scritto nel libro, a febbraio vennero metri e metri di neve. Io ora non ho fatto le calende, ma ci stiamo studiando per farle poi a marzo. Non ne siamo certi di come fosse il tempo l'anno scorso a marzo, però c'è una possibilità che qualcosa arrivi prima o poi. È vero che la neve a marzo non serve solamente più per le riserve idriche. Quindi serve comunque. La neve serve sempre e c'è anche il detto piemontese: sotto la neve il pane, senza la neve la fame. Che il detto in piemontese non lo so dire, ma so che è così. Perché sotto la neve la natura riposa e il grano cresce bene. Senza neve il grano subisce le maggiori gelate. Esatto, e quindi... Canzone del giorno. Canzone del giorno... 452 Hz, quella lì, che dici tu? 432. 432, quella che è di... Allora, la canzone, l'originale non so chi è il cantante, ma noi ogni tanto ci ascoltiamo questa canzone di Leona Lewis, anche se non è sua la canzone, Now We Are Free, che sarebbe la colonna sonora del Gladiatore. E Now We Are Free. Però questa qua è registrata in 432 No, ma è Hz. proprio così. Ah, ok. È proprio così, in 432 Hz. E molto bella, quindi se magari la conoscete, perché se avete visto il Gladiatore per forza conoscete la canzone. Non è così che fa. Cos'è questa canzone? Non è lei? Com'è che fa? Happy. È difficile perché è molto difficile. No, non ce la faccio, cosa volete fare? Non Ok. Volevo rispondere a un commento di qualcuno di voi che ha detto perché invece, cioè, oltre a dare la canzone del giorno, non mettete alla fine del video proprio la canzone. Non possiamo, perché ci sono delle regole molto importanti su YouTube, giusto? Non Sì, si diritti possono... di copyright. Esatto, non si possono utilizzare le canzoni, anche per quello che nei video, quando mettiamo delle musiche, non mettiamo canzoni famose, perché ci sono i diritti di copyright e quindi non si possono assolutamente utilizzare. Ma la stessa cosa, io ce l'avessi registrata qua che la sto ascoltando sul telefono, non posso riprenderla e pubblicarla. Perché poi, se non erro, intervengono anche i diritti SIAE, quindi Sì, la ce riproduzione. la esatto. Siamo in Italia, ragazzi, questo non si può. No, non si può. E quindi noi ve la diciamo solo così, la cantiamo, perché cantandola alla fine... Ma poi se canto io. A posto. Cioè, Mengoni, spostati. E quindi mettiamo musica che è libera da ogni diritto e Esatto. ci sono dei siti dove puoi comprare, come facciamo noi. Se qualcuno di voi è interessato a fare video, mi raccomando, non utilizzate musica famosa, perché Anche a livello di monetizzazione, se vi è una canzone con i diritti di copyright non si può monetizzare, non si possono fare pubblicità, quindi è un casino. Sì, e quindi utilizzate musica, andate a cercare music free copyright, no copyright, queste cose qua, è tutta musica libera che potete utilizzare. Noi vi auguriamo un ottimo ponte della Befana, dell'Epifania, e ci siamo presi un po' di giorni per noi in questa settimana. Ci siamo goduti sua sorella con i nipotini, un po' di più. Sei riuscita a leggere per mezz'ora di fila durante il giorno? Sì. È stato stupendo. Sì. Nel giorno più caldo, tra l'altro. Siamo riusciti. Però sì, ci siamo riusciti a distaccare un attimo e riposarci, per cui siamo contenti. Stiamo cercando di trovare anche un format per portarvi ancora di più nella semplicità nostra, nell'essere, perché comunque ci sono tanti lavori da fare, ma ogni tanto decidiamo anche di fare una chiacchierata con voi. Ci piacerebbe tantissimo, e qui concludo, fare una diretta con voi. Sì, è un po' che diciamo della diretta, dobbiamo farla.
ti ricordo che avevamo promesso una diretta per il 100° video. Non siamo riusciti. Siamo a 306, 7. Ma anche perché è un problema di connessione. Deve fare bello prima di tutto. Perché così andiamo su, nel prato. Allora, io faccio, e qui lo dico, una diretta live su Premiere il giorno che fa una nevicata da 30 cm. Ma va. Ho appena detto bello caldo. Ci proviamo. Va bene. Da Tetto Caban. È tutto. A voi la linea linea. mia. Grazie per averci Ciao. seguito. Ricordatevi, località più calda d'Italia o Tetto ufficialmente del Piemonte, Tetto Caban. Viva la montagna sempre. Ma soprattutto, viva Viva Cuneo! Dalle Canarie è tutto, a voi la linea. Oggi non tanto Canari. Ciao.